l'edizione 22 di amici è iniziata lo scorso 18 settembre eppure nel giro di poco più di due mesi è già scoppiato l'amore sempre che si possa definire tale in ben tre occasioni all'interno della casetta complice forse la vicinanza forzata dovuta all'isolamento è esplosa la passione come mai era accaduto nelle edizioni precedenti che pure avevano visto la nascita di diverse liaison sentimentali l'ultima ma soltanto in ordine di tempo è quella che vede protagonisti due cantanti ovvero federica e piccolo g i due si sono annusati nei giorni scorsi come sottolineato dalla produzione nella puntata del daytime trasmessa ieri lasciandosi andare a coccole carezze e abbracci appassionati e scambiandosi sguardi di un avvicinamento costante che è poi sfociato chi l'avrebbe mai detto in un bacio molto appassionato che i due si sono scambiati a letto dopo aver a lungo discusso del loro rapporto federica parlando con i suoi colleghi non sembrava essere in realtà particolarmente interessata contrariamente a piccolo g che era cotto a tal punto da averle dedicato una lunga ed emozionante lettera alla fine dopo il chiarimento i due si sono stesi a letto e travolti dalla passione si sono finalmente lasciati andare per la gioia di tutti quei fan che fin da subito avevano iniziato a scipparli nella puntata del daytime trasmessa oggi i telespettatori hanno anche assistito a nuovi momenti di tenerezza fra i membri della prima vera coppia di questa edizione composta da mattia zenzola e maddalena svevi gli altri due invece sono wax e claudia anche questi due concorrenti come piccolo g e federica hanno un po confuso i fan della trasmissione con il loro atteggiamento ambiguo la passione è scoppiata fra i due pochi giorni fa per poi spegnersi nel giro di una sola wax infatti ha dimostrato a claudia di volersi vivere una relazione senza paletti di sorta che potrebbero in qualche modo precludere la sua libertà personale dopo aver discusso il cantante e la ballerina sono riusciti a chiarirsi con un ritorno di fiamma inaspettato che ha lasciato molti dei loro coinquilini compresa maddalena senza parole